오늘 우리가 너무나 잘 알고 너무나 유명하고 정말 중요한 말씀이 있는 로마서 3장입니다. E oggi abbiamo visto che letto Romani capitolo 3. 하나님 말씀은 예언의 말씀이고 인간 생사 화복에 대한 모든 원인과 과정과 결과와 목적을 분명히 기록해 있습니다. E questo è un capitolo importante perché parla appunto del principio, del processo e anche della conseguenza che poi avverrà. 하나님을 믿고 있는데 그래서 기도를 하고 하나님과 방향을 맞추면서 살고 싶은데 잘 안 되죠, 사실은. Ovvero noi cerchiamo di vivere orientandoci verso il Signore, però questo non riesce bene. 근데 그게 오늘 말씀 속에 답이 있습니다. E però la risposta per questa domanda è scritta nel verso che noi abbiamo letto. 일단 내가 하나님을 믿고는 있지만 내가 믿는 하나님이 누구인지에 대해서 좀 진지하게 사실적으로 생각을 해야 돼요. Ovvero noi diciamo che noi crediamo nel Signore, ma dobbiamo cercare di capire chi sia realmente il Signore. 그래서 하나님을 잘 모르겠으면 모르겠습니다. 이런 것은 알겠는데 왜 그런지 하나님 알려주세요. 이렇게 해야 되는데 거의 우리가 믿어온 내가 믿어온 방식대로 내가 이해한 만큼을 갖고 하나님을 믿으려고 그래요. E quindi se noi non conosciamo bene una cosa, dobbiamo chiedere al Signore come mai questa cosa è avvenuta in un determinato modo. E invece quello che noi facciamo invece è crearci noi una nostra immagine del Signore e credere in quell'immagine. 그래서 깨달아야 합니다. 무엇을 깨달아야 하느냐? 내가 믿는 하나님이 예수 그리스도를 통해서만 알 수 있구나. 이것을 깨달아야 됩니다. E quindi prima di tutto dobbiamo scoprire del fatto che il Signore che noi vogliamo incontrare lo possiamo incontrare solo tramite Gesù Cristo. 그래서 그리스도를 알아야 되는데 문제는 우리가 그리스도라는 말을 너무나 많이 듣고 있으니까 안다고 생각하는 게 문제가 있습니다. E la stessa cosa vale, ovvero che noi pensiamo di dover incontrare Cristo e siccome noi abbiamo sentito tanto dire di Cristo, quindi pensiamo di conoscerlo. 그리스도를 많이 들은 거하고 아는 거는 다르지요. È diverso aver sentito parlare di Cristo e conoscere Cristo. 그리고 아는 거하고 믿는 것은 또 다릅니다. Poi è ancora diverso il fatto di conoscere e di credere. 그 믿는다는 게 뭡니까? E che cosa significa credere? 내가 신뢰하는 거죠. Credere significa che io ho fedeltà in quella persona. 세상이 아무리 이렇다 저렇다 해도 이분만큼은 절대적이야. 이것이 신뢰입니다. Ovvero io ho questa fedeltà del fatto che se tutti mi gireranno le spalle, Gesù Cristo invece non lo farà. 신뢰를 하게 되면 딱히 나에게 어떤 보상이 없어도 계속 믿고 가지거든요. E quindi anche se non ho niente in ricambio di questa fedeltà, comunque io continuo a credere. 그런데 창세기 3장 사건 이후로는 우리 모두가 빠져버린 것이 있는데 그게 뭐냐? 본능적인 교만과 본능적인 열등이 생겼습니다. Però purtroppo a partire dal Genesi capitolo 3 noi abbiamo avuto questo peccato nell'avere nella nostra natura l'egoismo e la vanitosità. 실제로 육신이 물에 빠져가지고 죽기 위해서 꼴깍꼴깍 할 때는 있는 힘을 다해서 살려달라고 하고 누가 좀 나 좀 안 도와줄까 하거든요. Ovvero quando noi siamo per esempio siamo sott'acqua e non riusciamo più a nuotare, allora noi chiediamo al Signore con tutte le nostre forze di salvarci. 근데 내 영혼이 그런 상태에 빠졌을 때는 도와달라 안 해요. 내 방법을 써요. 희한하죠. Però quando il mio spirito invece si trova sott'acqua, come se io dovessi sopravvivere, pensiamo a non chiedere al Signore, ma cerchiamo di risolverlo con le nostre forze. 그만큼 창세기 3장 사건 하나님 떠난 이후로 인간에게 주어진 축복과 하나님을 만나야만 되는 이거를 다 놓쳐버린 거예요. Quindi è come se dopo il Genesi capitolo 3 abbiamo dimenticato di tutte le nostre benedizioni. 그리고 이 열등의 그 출발은 오리진은 어디냐면은 사탄이거든요. E questo sentimento appunto della vanitosità da dove proviene? Proviene in realtà da Satana. 사탄이 자기가 원래 천사장이었는데 하나님께 저주를 받아 쫓겨났으니 다른 천사장들을 볼 때 얼마나 이게 열등감이 강했겠어요. E ovvero quindi questo proviene da Satana perché quando Satana faceva parte appunto degli angeli si sentiva appunto inferiore rispetto agli altri e quindi aveva questo senso di inferiorità. 그런데 이 사탄이 아담과 하와를 속이면서 자기가 영향을 줄 때 자기의
뭐라고 할까요? 사람으로 말하면은 인성이 들어가 버린 거예요. 아담과 하와에게. E quindi quando poi ha dovuto fare agire contro Adamo ed Eva, ovviamente anche questa sua personalità di inferiorità ha influenzato sia Adamo che Eva. 빨간 물감 옆에 가면 빨간 색깔이 나한테 튀죠. 아무래도. E se per esempio abbiamo una vasca di un color rosso, ovvio che qualche goccia cadrà su di me. 그와 똑같이 창세기 3장 이후에 모든 인간은 사단의 것이 튕겨져 있어요. E quindi la stessa cosa vale anche per l'uomo dopo il Genesi capitolo 3, ovvero quello che è successo in quel capitolo, poi sicuramente influenza anche me stesso. 그래서 하나님, 그리스도를 통해서 하나님을 알지 않으면, 예수님 믿고 구원받지 않으면 안 되는데, 문제는 양심도 내 인생에 정말 큰일 났다는 아는데 자꾸만 거부해요. E quindi noi sappiamo che se non per mezzo di Gesù Cristo non riusciamo a ricevere la salvezza, però nonostante ciò noi continuiamo a vivere la nostra vita. 자기를 속이는 것까지는 뭐 안 보이니까 그렇지만 하나님을 속이는 거거든요. E in realtà se loro credono in quella maniera, basta che loro credano per la loro vita, però è come se questa colpa poi la dassero al Signore. 각종 정신 문제, 이상한 문제, 우울증, 공황장애 여러 가지가 오는데도 불구하고 하나님을 안 찾아요. Ovvero anche se loro riconoscono poi dei problemi mentali e anche psicologici, anche se loro arrivano fino a quel momento, loro non vanno alla ricerca del Signore. 그 상태에서 일을 하고 밥도 먹고 때로는 여행도 가고 어떨 때는 좀 즐거운 순간도 있고 하니까 나는 괜찮다고 생각하는 거예요. Quindi continuano a vivere in quella maniera e continuano a vivere dicendo che certe volte mi ritorna quel pensiero. 그만큼 교만하고 그만큼 꽉 막혔어요. E quindi significa che loro appunto si sentono appunto inferiori e vanitosi della loro situazione. 그 상태에서 자기는 안 바꾸면서 답을 찾으려 한단 말이에요. 나한테 필요한 내가 원하는 답, 그러니 답이 없죠. Ovvero loro riconoscono che hanno un problema, però non cercano di risolverlo, ma rivolgono questo problema ad altri casi. 그래서 3장 9절에 말씀합니다. E quindi se vediamo nel capitolo 3, versetto 9, la Bibbia ci dice: 우리가 유대인이나 헬란이나 모두 우리는 다 죄 아래 있다고 우리가 이미 선언했다, 고백했다, 양심상 나는 죄인이야. 우리 본능적으로 다 그리 얘기하거든요. Ovvero c'è scritto, noi abbiamo già dimostrato che tutti i giudei e greci sono sottoposti al peccato. 그래서 10절에 기록된 바 의인은 없나니 하나도 없다 그랬습니다. E poi dice non c'è nessun giusto, neppure uno. 의인이라는 말의 그 출발에도 옳다라는 의미가 있는데 무엇이 옳습니까? Ovvero quando dice non c'è nessun giusto, il giusto significa colui che è corretto. 창세기 3장 이후의 인간은요, 하나님이 옳다고 해줘야 옳아져요. Ovvero dopo quello che è successo nel capitolo Genesi capitolo 3, solamente se il Signore ci dice che noi siamo giusti. 그러면 하나님은 언제 옳다고 해주십니까 우리에게? E quando è che il Signore ci dice che noi siamo giusti? 원죄 문제 해결받았을 때 그렇게 말씀합니다. Ce lo dice quando noi abbiamo risolto il peccato originale. 내가 봉사를 많이 하고 착한 일을 하고 남을 도와주고 이거를 가지고 옳다고 하시는 게 아니에요. Ovvero non ci dice che noi siamo giusti se noi facciamo atti di beneficenza. 그거는 잘했다. 너 선행을 했구나 이거지. 그게 의인이 아니에요. Ovvero noi abbiamo fatto qualcosa di positivo, però non significa che noi siamo nel giusto. 의인은 내가 죄인임을 고백하고 하나님 떠난 내가 다시 하나님 만나기를 원해서 예수님을 나의 주인으로 모시고 인정하고 하나님 자녀 되는 그게 의인입니다. Ovvero per il Signore colui che è giusto è colui che riconosce del fatto che lui è un peccatore e che decide di ottenere il Signore come suo padrone. 그런데 오늘 제목처럼 11절에 깨닫지도 않고 하나님을 찾지도 않는다는 거죠. E però come c'è scritto, come è il titolo e anche l'11° verso, c'è scritto non c'è nessuno che capisca e non c'è nessuno che cerchi Dio. 저는 저 자신을 이렇게 보면서 참 니는 양심이 없다 이런 생각 많이 하거든요. E spesso io quando penso a me stesso penso di non essere molto conscio. 내 죄와 내 문제와 내가 하나님을 속인 게 눈덩이보다도 크고 뭐 앞산만 뒷산만큼 큰데 그거는 생각 안 하고 다른 사람 나보다 적은 거 갖고 실수했을 때 그거를 비난하고 정죄하거든요. Ovvero certe volte anch'io faccio tanti errori, però quando un'altra persona fa anche un piccolo errore spesso giudico quella persona per quel piccolo errore che ha fatto. 그러면 이런 악한 나에게 하나님이 네 옳지 않다라고 하셔야 되잖아요. 그런데 저보고 의인이라 그러세요.
E allora sarebbe giusto che il Signore mi dicesse che tu hai sbagliato, però in realtà il Signore mi dice che io sono nel giusto. 왜냐? 하나님을 나의 아버지로 믿는다고 그거 하나 보고 의인이라고 해주시는 거예요. Ovvero perché negli occhi del Signore colui che è giusto è colui che ha deciso di porre il Signore come suo padrone. 그러면 의인이 된 사람들은 하나님의 자녀가 된 사람들은 자범죄, 고범죄, 고의로 짓는 죄 그런 죄를 짓죠 당연히 짓지만은 하나님 앞에 회개할 자격이 있는 거예요. E quindi coloro che hanno ricevuto la salvezza e coloro che credono nel Signore sono coloro che anche se hanno sbagliato in modo volontario o involontario sono comunque parte del giusto. 그렇게 생각하면 여러분 이 감사를 어떻게 말로 표현할 수가 있겠어요? E quindi se ripensiamo a questo punto possiamo vedere quanto noi infinitamente dovremmo essere grati verso il Signore. 우리가 소위 말하는 어떤 사람들하고 인간관계를 할 때 저 사람이 이상하고 우리가 인정할 수 없으면 속으로 그러죠. 너는 찍혔어. 다시는 너하고 말 안 해. 우리는 이렇게 하거든요. E quando noi abbiamo una relazione umana con altre persone, se una persona sbaglia in modo grave, noi possiamo dire con te ho finito e quindi non avrò più una relazione. 근데 우리 하나님은요. 우리가 하나님을 향해 얼굴을 돌리기만 하면 또 하나님이 의롭다 해주시는 거예요. Però invece la relazione che noi abbiamo con il Signore è anche se noi abbiamo sbagliato e noi nuovamente poi ci decidiamo di rivolgerci verso il Signore è colui che ci aiuterà e ci darà la parte del giusto. 모든 종교는요. 회개를 했을 때에 반드시 숙제를 줘요. 너가 그렇게 했으니까 이런 벌을 받아야 된다. 너는 이런 보상을 해야 된다라고 반드시 숙제를 줘요. E quasi in tutte le religioni c'è scritto che se tu ti confessi poi devi fare determinate cose perché tu ti sei confessato. 근데요, 복음은 하나님 앞에 내가 진심으로 자백하고 내 마음을 돌이키면 돼요. Mentre la parte del Vangelo basta solamente che la mia anima sia rivolta verso il Signore. 그런데 그것을 하지 않으니까 어떻게 되냐? 12절에 보니까요. 다 치우쳐 함께 무익하게 되고 선을 향하는 자는 없나니 하나도 없다. 다 같이 공멸, 같이 망해버려요. E però se noi non ci neanche rivolgiamo verso il Signore succede quello che c'è scritto nel 12° versetto, ovvero tutti si sono sviati, tutti quanti si sono corrotti e non c'è nessuno che pratichi la bontà, no, neppure uno. 그래서 13절 이후로 거기에 대한 어떻게 망하느냐는 내용입니다. E poi successivamente è anche ben descritto nei versi successivi, 그들의 목구멍이 열린 무덤이랍니다. ovvero c'è scritto che la loro gola è un sepolcro 이게 aperto. 무슨 말입니까? E che cosa significa? 뭐든지 다 죽는 거예요. 입으로 뱉거나 삼키나 죽이고 죽고 그런 거예요. Ovvero significa che qualsiasi parola che loro decidano di dire o decidano di non dire, comunque sia, morirà. 그리고 그 혀로는 속임을 일삼으며 자기가 거짓말하는데도 자기가 자기 혀에 속아서 자기한테 속아요. E con le loro poi lingue hanno tramato frode, quindi significa che loro cadono in frode per le parole che loro stessi hanno detto. 사람이 참 이 영적인 존재가 참 신기한 거가요. 너무나 거짓말을 많이 하고 남을 속이고 하는 사람들은 딱 보면은요. 정말 뱀 같은 기분이 들어요. 그런 사람을 보면. E se noi vediamo coloro che dicono tante bugie o coloro che cercano di metterci in frode, è come se loro agissero come se fossero appunto dei serpenti. 그래서 13절에 그 입술에는 독사의 독이 있고 Infatti c'è scritto che sotto le loro labbra c'è un veleno di serpenti 그 입에는 저주와 악독이 가득하고 e che la loro bocca è piena di maledizione e di amarezza 그 발은 피 흘리는데 빠른지라 이랬습니다. e i loro piedi sono veloci a spargere il sangue. 하나님이 기뻐하시고 의를 행해야 될 자리에서는 게으른데 남 손해보게 하고 내 이득 챙기고 남 죽이는 데는 아주 그냥 발이 너무너무 피 흘리는 데는 빠르다 그랬습니다. Ovvero se dovessimo parlare della bocca che parla appunto del Vangelo, molti spesso sono pigri, mentre per quanto riguarda per le cose delle maledizioni e di amarezza, invece la loro bocca invece è veleno e si sparge molto velocemente. 여러분 주일날 일주일에 한 번 제가 아침에 계산을 해봤어요. 예배 드리는 것부터 해가지고 마칠 때까지 주일 1, 2부 예배를 다 한 5시간, 6시간이 이제 하나님께 드려지는 시간이거든요. E io ho provato a calcolare che una volta alla settimana noi che facciamo il sermone, se facciamo il primo e il secondo sermone, all'incirca passano dalle 5 alle 6 ore. 그럼 이제 현장에서 일을 하고 일주일 내내 만약에 성경도 한 장도 안 봤다 이러면은
하나님을 유일하게 만나는 시간이 이 시간이에요. E se noi mentre lavoriamo non pensiamo alla Bibbia o comunque al Signore, allora significa che spendiamo 5-6 ore alla settimana. 그런데 이 시간에 하나님께 집중하면 희한하게 나머지 일주일을 살 수가 있거든요. Però se noi ci concentriamo veramente per queste 5-6 ore, allora poi noi riusciamo a vivere per bene tutta la settimana. 그런데 그렇지 않는 사람들은 어떻게 사냐? 파멸과 고생이 그 길에 있어 평강의 길을 알지 못한답니다. Mentre per coloro che decidono di non sacrificare quelle 5 o 6 ore, che cosa succede? Succede quello che c'è scritto nel 16° verso, ovvero che rovina e calamità sono sul loro cammino e non conoscono la via della pace. 얼마나 평강이 없느냐? 예수님의 이름으로 하나님께 신과 기도 대화를 하고 있는데도 얼굴에 근심 걱정이 가득 차고 마음에는 불신앙이 뿌리 내려져 있고 기도를 하면서도 안 믿는 상태가 되는 그게 되는 거예요. Ovvero significa che anche se noi non riconoscono quindi la pace che loro potrebbero ottenere con il Vangelo e quindi non riconoscono, non cercano di ottenere questo tipo di relazione. 왜냐? 평강의 길을 알지 못하기 때문에 그렇습니다. E questo perché oltre a non aver sperimentato è che non conoscono questa via della pace. 이란의 어떤 한 여성이 성폭행을 당해서 어릴 때 아이를 가졌고 혼자 계속 살다가 어떤 이제 예수 믿는다 해서 상대방 남자를 만나서 혼인신고까지 했어요. E c'è questa donna iraniana che era stata violentata da piccola, dopodiché si è sposata a un'età adulta. 그런데 제가 이 사람들을 보면서 참 미안한데 이 여자분은 말씀의 흐름을 따라가고 이 남자분은 자기 야망을 따라가요. E però vedo che la donna cerca di seguire la voce appunto del Vangelo, mentre quello dell'uomo invece fa un pochino per testa sua. 근데 이 여성과 결혼하기 위해서 자기가 원래 결혼해서 가정이 있었던 남자인데 그거를 버리고 이 여성과 이제 결혼을 재혼을 한 거예요. E questo uomo che aveva già una moglie decide di divorziarsi da quella moglie e decide di risposarsi. 이런 경우에는 신앙생활을 하든 안 하든 풍지풍파가 당연히 있는 상황이잖아요. E questa situazione è una situazione sensibile anche se non ci fosse il Vangelo. 근데 뭐라고 하냐? 왜 하나님이 이렇게 힘들게 하시는지 모르겠다라고 얘기를 하는 거예요. E però quello che dicono è come mai che non sanno come mai il Signore gli diano così tante difficoltà. 그럼 제가 뭐라고 말을 해주는 게 사람들한테는 답이 되겠습니까? E allora che cosa dovrei rispondere per poter dare a loro una risposta? 말씀에만 집중을 해봐라. Ovvero provate a orientarvi verso la 왜 parola. 말씀에만 집중하면 됩니까? E perché solamente verso la parola? 나를 알게 되거든요. Perché poi noi riconosciamo noi stessi 그리고 하나님의 마음을 알게 되거든요. e poi conosciamo il cuore appunto del Signore. 하나님을 두려워하지 않으면요, 내 마음대로 하게 돼 있어요. E quindi se noi non seguiamo l'anima appunto del Signore, significa che noi seguiamo la nostra volontà. 내 감정대로, 기분대로, 생각대로 해놓고 잘 될 때는 아 감사하다 이래요. 내가 해놓고 안 되잖아요. 그럼 하나님한테 질문을 해요. Ovvero quando le cose vanno come noi pensiamo diciamo che ringraziamo appunto il Signore, quando invece le cose non vanno come noi pensiamo chiediamo al Signore. 우리가 기도하고 신앙생활하는 많은 부분들에 있어서 바른 생각만 해도 기도 안 해도 응답되는 것들이 사실은 절반 이상이거든요. E in realtà noi vivendo ci sono delle cose per la quale non c'è bisogno di chiedere al Signore. 그래서 어떻게 해야 되겠느냐. E in questo caso che cosa dobbiamo fare? 창세기 6장 4절에 너와 내 자녀를 위해서 방주를 지어라 그랬어요. Ovvero nel Genesi capitolo 6 versetto 4 il Signore dice di creare un'arca per la tua discendenza. 방주가 뭐냐? 살 곳이에요. 살 곳. E l'arca rappresenta il luogo dove vivere. 그리고 고린도후서 10장 4절에서 5절에 보면은요. Mentre nel secondo Corinzi capitolo 10 versetto 4 예수 그리스도는 어떠한 견고한 진도 무너뜨리는 하나님의 능력이라 그랬어요. ovvero nel capitolo 10 versetto 4 c'è scritto che il Dio ha il potere che ci dà di distruggere le fortezze poiché demoliamo i ragionamenti. 아주 큰 기적을 체험하고 엄청난 응답이 오는 것도 확실한 하나님의 능력이지만은 내 일상생활 속에서 잔잔한 가운데서 하나님하고 소통을 하다가 깨달아지는 그거
그 하나님의 능력을 가져야 힘 있는 기독교인이 되는 거예요. Quindi è vero che il Signore è colui che è onnipotente, che ha la massima forza, però è anche vero che quella forza non è necessaria nella nostra vita quotidiana, ma possiamo ottenere solamente una piccola parte tutti i giorni. 그렇게 해야 하나님 말씀이 성취되는구나. 하나님 말씀이 진짜구나. 이게 체험이 된다고요. E sperimentando quei piccoli istanti noi possiamo dire che abbiamo sperimentato e che abbiamo visto realizzarsi la parola del Signore. 하나님의 능력, 그리스도의 능력을 체험하게 되면 모든 이론, 하나님 대적하는 모든 이론이 중요하지 않다는 걸 알게 되고 그것을 대적할 수 있는 힘이 생겨요. Quindi se noi riusciamo a sperimentare anche solamente la forza del Signore, possiamo continuare ad assaggiare e continuare a voler sperimentare questa forza. 그리고 우리가 모여가지고 이런 얘기 저런 얘기 하잖아요. 오로지 그리스도 중심으로 하면은요, 항상 답이 나오게 되고 그 답은 평강으로 인도해지게 되어 있어요. E poi se noi ci orientiamo verso il Signore, allora vediamo che quell'orientamento poi ci porta verso la via della pace. 그래서 우리가 참 기독교인 하나님의 자녀답게 살아가려면 도전해야 될 것이 있습니다. E quindi se noi vogliamo vivere realmente una vita da cristiano, dobbiamo fare determinate cose. 새로운 거 없는 거 찾아갖고 뭐를 도전하지가 아니에요. Ovvero non significa andare alla ricerca di che cosa fare, 여러분의 신앙 성장을 방해하는 거. ovvero quelle cose che ci impediscono di concentrarci verso la parola del Signore. 내 속에 그리스도가 계시기 때문에 신앙 양심으로 아는 부분들이 있거든요. E ci sono determinate cose che noi conosciamo. 하나님은 오래전부터 나한테 계속 푸시를 해요. 너 이거 해라. 너 이거 해야 된다. 말씀하세요. Ovvero il Signore ci ha detto già da tempo di fare determinate cose, ma siamo noi a cercare di evitare queste. 그런데 아는데 실천 안 하는 거. Quindi noi sappiamo ma non sperimentiamo. 그것이 나의 신앙 성장을 방해합니다. Queste sono delle cose che ci impediscono di far crescere il nostro spirito. 그리고 그것 때문에 쓴 뿌리가 생겨요. E a causa di queste abitudini noi abbiamo delle radici che sono andate male. 하나님이 우리를 푸시할 때는요. 하나님의 나라와 의와 관계된 거에 푸시를 하십니다. E quando il Signore ci spinge a fare determinate cose sono perché sono verso la giustizia del Signore. 전도와 선교에 관련된 모든 것. Quindi che hanno relazione con il missionariato e l'evangelismo. 그거를 내가 들어서 알고 맞다고도 아는데 안 하는 거. Ovvero che noi sentiamo e che noi pensiamo che sia giuste, però poi non facciamo e non pratichiamo. 그것 때문에 내 신앙이 성장을 안 하는 겁니다. Ed è per quel motivo che il nostro spirito non riesce a crescere. 그렇게 하나님의 나라와 의의 방향을 안 맞추면 어떻게 되느냐? 종교인으로 바뀌어가요. E se non ci orientiamo verso le cose del Signore, la nostra vita non è una vita cristiana, ma è una vita religiosa. 종교가 굳어지면 우상숭배가 돼요. E se noi continuiamo a fare una vita religiosa, quella vita diventa una vita di idolatria. 나 다른 종교 안 믿는데 하나님만 믿고 예배도 드리는데 주일날 예배도 안 빠지고 드리는데 그런데 종교인이 돼요. Ovvero anche se noi continuiamo a fare il sermone la domenica verso il Signore, in realtà poi la nostra vita potrebbe diventare una vita religiosa e non cristiana. 그래서 어떤 우상숭배하는 종교인이 되느냐? Allora, che tipo di persone noi diventiamo? 내가 응답받았던 과거에 대한 생각에 묶여 있는 종교인이 되고 Ovvero diventiamo delle persone che si legano alle risposte che abbiamo ricevuto tanto tempo fa. 알고 있다고 믿고 있다고 착각하는 나의 종교인이 되고 O se no crediamo al me stesso che aveva creduto nel Signore tanto tempo fa. 그리고 교회에서 정말 필요한 부분에 전도와 선교에 정말 필요할 때 내가 자원하지 않게 돼요. Ovvero quando poi noi realmente dobbiamo essere utilizzati per le cose del Signore, noi decidiamo di evitare queste. 그래서 삶도 재미가 없게 되고 지겹게 되고 뭔가 새로운 거 없나 육신적인 것을 자꾸 찾아가게 돼요. E quindi è come se noi pensassimo che la nostra vita sia noiosa e quindi andiamo alla ricerca di qualcosa di nuovo. 그것이 불신자 6가지 상태와 비슷해지는 겁니다. E questo significa andare verso e assomigliare ai 6 aspetti dell'infedele. 그래서 이 세상에 복음을 전파하지 않으면 내가 화를 당하게 돼 있어요. E quindi se noi non cerchiamo di evangelizzare questo mondo, allora anche io continuerò a sparire 그리고 우리의 후대가 멸망을 하고요. e anche la nostra generazione sparirà.
그래서 하나님의 부르심에 대해서 내 양심을 거부하면 어떤 일이 생기느냐? E quindi dobbiamo cercare di essere sensibili alla chiamata del Signore. Se noi evitiamo questo, che cosa succede? 시편 81편에 정확하게 말씀합니다. C'è scritto nel Salmi, capitolo 81. 나는 너를 애굽 땅에서 인도하여 낸 여호와 네 하나님이니. 시편 81편입니다. 10절에서 12절. 나는 너를 애굽 땅에서 인도하여 낸 여호와 네 하나님이니 내 입을 크게 열라 내가 채우리라 하였으나. Ovvero c'è scritto 81편. 81편 10절. E io sono il Signore, il Dio tuo, che ti fece risalire dal paese d'Egitto, apri la tua bocca e io la riempirò. 그랬는데 11절에 내 백성이 내 소리를 듣지 아니하며 이스라엘이 나를 원하지 아니하였도다. E però c'è scritto nell'11° verso, ma il mio popolo non ha ascoltato la mia voce e Israele non mi ha ubbidito. 그러므로 내가 그의 마음을 완악한 대로 버려두어 그의 임의대로 마음대로 살도록 내버려뒀다 이러십니다. E nel 12° perciò li abbandonai alla durezza del loro cuore perché camminassero secondo i loro piani. 우리가 어떤 관련된 사람들이 있을 때 우리가 잔소리라도 해서 그 사람을 어떻게 도와줘야겠다, 바른 길로 인도해야 되겠다 하는 사람이 있고 어떤 사람은 죽든지 말든지 뭐 지갈길 하겠지. 누가 내가 관심 있는 사람입니까? E ci sono delle persone che si vanno verso la strada sbagliata, noi decidiamo o di aiutare quelle persone oppure decidiamo di lasciarli andare e dobbiamo vedere noi a che tipo di persona vogliamo assomigliare. 이상하게 내가 예배 드리는데도 갈등이 생기고 문제가 생기고 그러면서도 또 예배 드리고 하나님께 나아가려 하는데 이상하게 응답은 안 되는 것 같고 이런 상태로 계속 가는 거는 그래도 하나님이 계속 나를 쥐고 있는 상태예요. Ovvero se io sono all'interno del sermone e cerco comunque sia di voler seguire il sermone in tutti i costi e certe volte succede, certe volte non, però questo significa che noi comunque sia siamo all'interno del Signore e all'interno dell'interesse del Signore. 기도도 안 하고 예배도 안 드리고 뭐 예물도 안 드리고 감사함도 없고 그런데 나한테는 별일이 안 생겨. 예배 안 드리는데 평안해. 그거는 여기에 해당하는 거죠. 그의 임의대로 행하게 하였다. 하나님이 그냥 그렇게 하게 하셨다 이 말입니다. E anche coloro che vengono in chiesa non fanno per esempio le offerte, non hanno questo senso di ringraziamento, ma vengono diciamo così come se fossero per abitudine, il Signore gli dice che li lascia lì com'è per la durezza del loro cuore. 그래서 전도, 선교 방향을 안 맞추면은요 결국은 나중에 인생이 실패돼요. Quindi se noi la nostra vita non si orienta verso il missionariato e l'evangelismo, allora alla fine la nostra vita fallirà. 그러면 전도 선교한다라는 것이 내가 전도지를 들고 성경책을 들고 가서 전도를 해야 되냐? 그게 제일 큰 부분이지만은 전도 선교를 향한 내 마음 중심 그것 때문에 내가 어떤 부분에 나는 인도를 받을까 하는 그거 없으면 결국 인생 실패한다 이겁니다. E fare l'evangelismo non per forza significa cercare di andare in giro con foglie materiali ad evangelizzare, ma significa anche che come è posto il nostro orientamento verso il Signore e che tipo noi di guida di Spirito Santo vogliamo ottenere. 왜냐? 그것은 소망이 없고 꿈이 없는 삶이 되는 거거든요. Perché se non ci orientiamo verso questo orientamento, allora significa che noi non abbiamo speranza. 소망이 없고 꿈이 없다. 하나님이 주신 뭐가 없다 이 말이에요. E se non abbiamo speranza e non abbiamo sogno, significa che noi non abbiamo quella cosa che il Signore ci vuole dare. 그러면 그 사람들은 뭐를 가지냐? 야망을 가지죠. Allora quello che loro ottengono è quel desiderio, 욕망을 가지죠. ovvero quella voglia di ottenere. 그거는 육신이 바라는 어떤 거예요. Quella è una cosa, diciamo, che il loro corpo che vogliono ottenere. 소망과 꿈은 하나님이 주신 뭔가를 바라는 거예요. Mentre il sogno e la speranza è qualcosa che il Signore vuole darci. 육신의 것은요. 아무리 가져도 결국은 허무로 끝나요. Quindi le voglie che il nostro corpo, che la nostra mente cerca di volere in realtà sono vane. 그래서 우리가 다시 한번 나를 추스리고 이번 주부터 하나님 저 다시 도전하고 싶습니다. 그런 여러분이 믿음의 결단이 있으시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. E quindi vi benedico nel nome di Gesù Cristo affinché voi anche questa settimana possiate riprovare ad ottenere di nuovamente questo orientamento. 기도하겠습니다. Preghiamo. 아버지 하나님 우리에게
하나님의 말씀으로 우리에게 빛으로 하나님 내 발의 등으로 인도하여 주시니 감사합니다. E Signore ti ringraziamo per averci guidato con la tua luce nel nostro sentiero 우리의 영적 상태가 주님과 소통하고 교통하는 상태가 되게 하여 주시옵소서. e fai in modo che noi possiamo relazionarci e comunicare con il Signore. 우리의 육신의 연약함을 아시는 하나님 아버지, 주님 주시는 소망 가지고 새 힘 얻기를 원합니다. E Signore tu sai che noi siamo nella debolezza e fai in modo che noi possiamo ottenere la tua forza per poter seguire le tue orme. 우리를 구원하신 이유가 다른 이도 우리와 같이 구원받게 하게 하시려고 우리를 먼저 보내신 건데 이것을 우리가 놓치지 않도록 하나님 인도하여 주시옵소서. E noi sappiamo che tu prima ci hai chiamato per poter evangelizzare anche altre anime, fai in modo che questo aspetto noi non lo dimentichiamo mai. 감사드리며 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Ti ringraziamo e abbiamo pregato nel nome di Gesù Cristo. 아멘.